Teschio, va bene, teschio, teschio. Va bene. Allora, arto, articolazione, ossa, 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 teschio, ossa, teschio e ossa. Sì, sì, sì. 5 a 0, 5 a 0, e andiamo. Bene, facciamo un giochino chiamato Io non ho mai. Non sono abbastanza ubriaca. No, dai, ci divertiamo. Dai, brava, ci divertiamo. Comincio io. Io non sono mai morta. Brindo a questo. Salute. D'accordo, io non sono mai stato posseduto dal mio malvagio doppelganger. Cattivo. Io non sono mai stata ingannata dal mio malvagio doppelganger mentre faceva finta di essere me. Scorretta. Forte ma giusta. Io non ho mai baciato uno dei fratelli Salvatore. Oggi. Allora, bevi o... Stai insegnando qualcosa? Io farò un altro giro. Qualcuno... Io non ho mai mentito a proposito di dove si trovi Enzo. D'accordo, che cosa sta succedendo? Niente, visto che nessuno sta bevendo. È chiaro che non conosci le regole, vero fratello? Se menti, bevi. Oh no, io conosco le regole. È tutto un po' strano. Io sono ufficialmente Brilla, quindi... Mi preparo per andare a dormire. Beh... A me non dispiacerebbe un altro giro. Allora... Allora... Allora...